stiamo partendo per questa ripresa all'alba e stiamo arrivando adesso fra poco a prendere andrea come mosè spartì le acque il piwi spartì il cancello questo guardate è proprio mio nipote si vede proprio guarda anche il cappellino dj e bob gas credo ce l'hanno disgraziati però un po' qui è un po' qui è il nostro padre Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.